Vivi ogni giorno come se fosse l'ultimo mi dissero e mi ritrovai tutto sballato a ballare nudo sopra un furgone nel pieno centro di Amsterdam con un gruppo antisommossa intorno aspettavano che scendessi tutti con gli occhi dolci e un sorriso sicuro pensavano che prima o poi avrei smesso di ballare e sarei sceso e invece sti cazzi